del figlio prodigo e dobbiamo proprio celebrare. Bentornato a casa. Ti ho fatto iniziare la vita nel modo migliore, con geni perfetti. Sei un diamante perfetto, ma pare che abbia bisogno di essere lavorato ancora un po' prima di essere finito. Avrei dovuto sapere che ti saresti ribellato contro tuo padre, come il numero 48, che è un clone fedele. L'uomo venne creato alla fine di una settimana di lavoro, perciò era stanco. Io ho corretto molti suoi intrinseci difetti. Dimostrerò il mondo intero la ragione e deciderò chi rimarrà. È un piccolo giochetto di parole, ragazzo mio. So che ti piacciono queste cose. Figliolo, spero che tu sappia che ciò farà più male a me che a te. Tutto l'impegno che ho speso per crearti, ogni minuscolo gene manipolato. Oh, sei stato creato con cura infinita. Sei l'apoteosi. Quando ti creai, eliminai con la massima attenzione tutti i piccoli difetti. Eppure tu mi volti le spalle. Io scoprì il vero potere dei 47 cromosomi. Pensi che sia stato facile? Come sempre, ero più avanti della mia epoca. Gli altri si scossero le loro teste vuote e mi guardarono con i loro occhietti vitrei, dicendo che ero pazzo. Tu, amico mio, sei la prova vivente che non sono pazzo. So che mi vuoi morto, figliolo, e ti perdono, ma lascia che ti dica questo. Morire è l'ultima cosa che intendo fare. Non crederai a ciò che i miei esperimenti di ricombinazione del DNA hanno reso possibile. È una tale soddisfazione vedere che funzioni così perfettamente. Sapevo di essere sulla strada giusta. Ora chiuderò questo capitolo e inizierò una nuova pagina. Tu hai qualche problema ad accettare la subordinazione e questo non è ammissibile, giusto? Io ho il potere di creare la vita, di plasmare su misura esseri umani perfetti. Hai un'idea di quanto sia grande questa potenza? Niente zuccherosi sentimenti, niente tratti difettosi. Niente tradimento. Mi ascolti? Se solo tu potessi. Se solo tu sapessi quanta faticosa ricerca è stata necessaria per questo progetto. Avevo una chiara visione di tutto, ma se guardi nel sole, vedi solo tenebre. Io dovevo gettare nuova luce, cancellare tutte le precedenti nozioni scientifiche nel campo. Io stavo definendo nuove regole, non capisci? Thank you.
hai dimostrato di essere il mio figlio preferito. Oh, sono così orgoglioso. Tu avrei dovuto saperlo. Io non ho neppure riconosciuto mio figlio. Mi hai spezzato il cuore, figliolo. A che serve un giubbotto antiproiettile quando la morte ti colpisce dall'interno?